E' gol, e' gol, e' gol! Che gol, e' gol, e' gol! E' gol, e' gol, e' gol, e' gol! E' gol, e' gol, e' gol! Che gol! Incredibile! Ecco il lancio buono per Varela. E' solo il tiro! E' gol, e' gol! E' gol, e' gol, e' gol! E' gol, e' gol, e' gol! Scatta Varela, attenzione. cerca di vederlo, grande palla per Barella, è solo, il tiro, è gol, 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 è gol. E che lancio, che controllo, e che gol. Il lancio di Bastoli con Barella, che è andato solo, solo contro Cesi. Il lancio, è gol, è gol, è gol, è gol. Il lancio, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol, è gol.